Ciao a tutti, sono Agnese, la vostra fisioterapista e oggi parleremo di un problema che accomuna tantissime persone, il bruxismo con associata tensione mandibolare. Il bruxismo è un'abitudine involontaria di digrignare e serrare i denti, soprattutto durante il sonno, e può essere causato da molteplici fattori come lo stress o la malocclusione, e questo può portare a dolori cervicali a livello della nuca, del viso, mal di testa e a volte ad usura dei denti. Il trattamento conservativo comprende tecniche di rilassamento come esercizi di respirazione, yoga, massaggio decontratturante e fisioterapia mandibolare, che comprende alcuni esercizi mirati per migliorare la sintomatologia. Oggi andremo a vederli alcuni insieme. Pronti? Via! Il primo esercizio consiste nell'automassaggio e quindi andiamo a posizionare il nostro indice e il nostro medio nella parte che più ci fa male del massetere. Come possiamo reperirlo? Stringendo i denti, la parte che più sporge è la parte muscolare interessata. Quindi andiamo a reperire il punto doloroso, andiamo ad effettuare una leggera pressione e andiamo a formare dei piccoli cerchi e andiamo a massaggiare prima in senso orario, poi antiorario. Andiamo a creare questi cerchi con una leggera pressione per 10 secondi per 3 serie. Secondo esercizio, sempre con 2 dita nel trigger point, quindi nella parte del massetere che ci fa più male, andiamo ad applicare una leggera pressione, poi andiamo ad aprire lentamente la bocca e a chiuderla. Andiamo ad effettuare 10 aperture per 3 volte. Il secondo esercizio va effettuato contro resistenza. Di conseguenza andiamo a posizionare i nostri pollici sotto il mento, gli indici a livello del condilo destro e sinistro e andiamo ad aprire la bocca contro la resistenza dei nostri pollici. 10 aperture per 2 o 3 serie in base alla nostra difficoltà. Adesso andiamo a lavorare sulla lateralità della mandibola, sempre contro resistenza. Quindi 2 dita che spingono in questo caso a destra e la mandibola che slitta a sinistra. 5 volte a destra e 5 volte a sinistra. In questo caso le mie dita stanno spingendo a sinistra e la mia mandibola a destra. Adesso andiamo a lavorare con una penna fra i denti e quindi andiamo a spostare lateralmente la mandibola mentre la penna è in questa posizione. Dopodiché andiamo invece a portare la mandibola anteriormente e posteriormente, quindi la penna deve rotolare avanti e indietro.
Nell'ultimo esercizio la lingua diventa protagonista, quindi portiamo la lingua verso il palato e andiamo sempre con gli indici che sono nei condili ad aprire la bocca mentre la lingua è sul palato, quindi ricordiamoci che in questo esercizio gli indici pongono sempre una leggera pressione verso i condili. Dopodiché, sempre con la lingua verso il palato, andiamo a ripetere l'esercizio di prima dove la mandibola slitta a destra e a sinistra. Quindi gli indici premono leggermente e andiamo a slittare la mandibola mentre la lingua è verso il palato. Quindi abbiamo finito i nostri esercizi e ci vediamo alla prossima puntata di Vision Nutrifit. Alla prossima!